Buongiorno cari amici, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Oggi concludiamo Brama Sanguinaria, che è il primo, diciamo, racconto dei segreti di Taverner, dottore dell'occulto, scritto da Dion Fortune. Ehm, Vediamo dunque come prosegue questo racconto, che penso, spero non abbiate dimenticato, andatelo a risentire se per caso avete perso un po' il filo del discorso. Io al solito, prima di cominciare, vi invito ad iscrivervi al canale YouTube e ad iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano. Grazie. Bene, cominciamo. Su via, esclamò Taverner. È stato così brutto. Non riuscii a dirgli quello che avevo visto, ma sembrava saperlo. Da che parte è andato Craigie dopo avervi lasciato? Chiese. Verso il sorgere della luna, risposi. E vi trovavate sulla strada per Frensham? Era diretto alla casa di Winter. Questo è molto grave, Rhodes. Dobbiamo seguirlo, potrebbe già essere troppo tardi. Ve la sentite di venire con me? Mi diede un bicchiere di brandy e andammo a prendere l'automobile in garage. Mi sentivo al sicuro in compagnia di Taverner e riuscivo a capire la fiducia che ispirava ai suoi pazienti. Qualunque cosa fosse quell'ombra grigia, sentii che lui sapeva come affrontarla e che con lui sarei stato al sicuro. Non ci mettemmo molto a raggiungere la nostra destinazione. Credo che sarà meglio lasciare qui l'automobile, mi informò Taverner, svoltando in un viottolo con l'erba alta. Non desideriamo svegliarli, scusate, se possiamo farne a meno. Ci muovemmo con cautela sull'erba bagnata dalla rugiada che circondava un lato del giardino dei Winter. Era separato dal parco da una staccionata e da quella posizione potevamo dominare tutta la parte anteriore della casa e all'occorrenza raggiungere facilmente il terrazzo. Ci fermammo all'ombra di un pergolato di rose. I grandi grappoli di fiori incolori alla luce della luna sembravano una spettrale imitazione di quanto stavamo cercando. Aspettammo per un po', poi notai un movimento. Sul prato, dietro di noi, qualcosa si muoveva a balzi, descrivendo un cerchio il cui centro era costituito dalla casa, per poi sparire in un boschetto sulla sinistra. Poteva essere stata l'immaginazione, ma mi sembrò di aver visto uno sbuffo di nebbia. Rimanemmo nel nostro posto e la figura dopo poco fece un altro giro, questa volta descrivendo un cerchio più piccolo avvicinandosi all'edificio. La terza volta il movimento fu più rapido e lo vedemmo tra noi e la terrazza. Svelto, blocchiamolo, sussurrò Taverner. Al prossimo giro si arrampicherà sulle piante. Scavalcammo la staccionata e ci gettammo attraverso il prato. In quel momento la figura di una donna comparve a una delle finestre. Era Beryl Winter. Taverner, facilmente visibile alla luce della luna, si posò un dito sulle labbra e le fece cenno di scendere. Sto per fare una cosa molto rischiosa, sussurrò, ma la ragazza è coraggiosa e se i nervi non le cedono dovremmo farcela. Dopo poco la ragazza scivolò fuori da una porta laterale e ci raggiunse con un mantello sopra la camicia da notte. Siete pronta a svolgere un compito incredibilmente sgradevole? Le chiese Taverner. Vi garantisco che non vi succederà nulla se non perderete la testa, ma se vi perderete d'animo sarete in grave pericolo. Ha a che fare con Donald? Chiese. Sì, le rispose Taverner. Spero di riuscire a liberarlo dalla cosa che lo sta opprimendo e che cerca di soffocarlo. L'ho vista, commentò lei. È come uno sbuffo di vapore grigio che fluttua proprio dietro di lui. Ha il volto più spaventoso che abbia mai visto. La scorsa notte ho scorto sotto il volto alla finestra, solo il volto alla finestra, mentre Donald continuava a girare intorno alla casa. E cosa avete fatto? Le chiese Taverner. Niente. Temevo che se qualcuno l'avesse trovato sarebbe stato rinchiuso in un manicomio e non avremmo più avuto alcuna possibilità di guarirlo. Taverner annui. Il perfetto amore scaccia la paura, proclamò. Siete in grado di fare quello che serve. Sistemò Miss Winter sul terrazzo alla luce della luna. Non appena Craigie vi vedrà, spiegò, ritiratevi dietro l'angolo della casa, dentro il cortile. Io e Rhodes vi attenderemo lì. Un varco stretto portava dal terrazzo agli edifici sul retro e Taverner mi disse di appostarmi proprio dietro l'arco.
Immobilizzatelo non appena vi supererà e fate attenzione, mi raccomandò. State bene attenta che non vi morda, quelle cose sono infette. Avevamo appena preso posto quando sentimmo nuovamente qualche passo a balzi, questa volta sul terrazzo. Evidentemente aveva visto Miss Winter, perché il passo incerto divenne una corsa e la ragazza scivolò rapidamente attraverso l'arco e cercò rifugio dietro Taverner. Subito dietro di lei arrivò Craigie. Ancora poco e l'avrebbe raggiunta, ma io l'afferrai per i gomiti e lo immobilizzai. Per un po' ci agitammo e lottammo sulle pietre bagnate, ma alla fine lo bloccai con una presa da lottatore e lo tenni fermo. Poi tutto avvenne velocemente. Taverner saltò in avanti, fece un segno e poi un suono. La forma grigia iniziò a girare come una trottola, divenne sempre più veloce, con i contorni che si perdevano in una spirale di nebbia e poi si infranse. Le particelle che avevano composto la sua forma si dispersero nello spazio e con un grido disperato quasi silenzioso l'anima si recò nel luogo designato. A quel punto la cappa intorno a noi sembrò sollevarsi. Da un freddo inferno di orrore senza fine lo spazio lastricato ridivenne un normale cortile, gli alberi cessarono di sembrare tentacoli minacciosi, l'oscurità del muro non nascose altre imboscate e fui certo che l'ombra grigia non sarebbe più spuntata fuori dall'oscurità per la sua terribile caccia. Lasciai andare Craigie che svenne accasciandosi ai miei piedi. Miss Winter andò a svegliare suo padre mentre Taverner e io portammo l'uomo privo di sensi nella casa. Quali bugie magistrali Taverner raccontò alla famiglia non l'ho mai saputo, ma un paio di mesi dopo ricevemmo un bel pezzo di torta nuziale. Invece della solita minuscola fettina, con un biglietto della sposa che lo destinava a quegli spuntini notturni che le singolari abitudini di Taverner ci imponevano. Fu durante uno di questi pasti di mezzanotte che ebbi finalmente il coraggio di chiedere a Taverner della strana questione di Craigie e del suo demone. Per un bel po' di tempo non ero riuscito a parlarne. Il ricordo della terribile uccisione della pecora era una cosa che non potevo tollerare. Avete sentito parlare di vampiri? Iniziò Taverner. Questo era un caso tipico. Per quasi 100 anni sono praticamente spariti dall'Europa, ma la guerra ha causato una nuova recrudescenza e si è avuta notizia di un buon numero di casi. All'inizio, quando trovavano qualche povero disgraziato che attaccava i feriti, lo portavano dietro le linee e gli sparavano. Questo non è esattamente il modo di trattare con un vampiro, a meno che poi non ci si prenda l'incomodo di bruciarne il corpo secondo l'antico modo di trattare coloro che praticavano la magia nera. La nostra illuminata generazione è giunta poi alla conclusione che non si tratta di un crimine, ma di una malattia, e si preferisce rinchiudere lo sfortunato individuo afflitto da questa orribile ossessione in un manicomio, dove di solito non vive a lungo, privato del suo particolare nutrimento. Ma a nessuno è mai venuto il dubbio che la faccenda sia più complessa e che si tratti di una raccapricciante associazione tra il morto e il vivo. «Ma di cosa diamine state parlando?» chiesi. «Abbiamo due corpi fisici, sapete», iniziò Taverner, quello denso e materiale, che noi tutti conosciamo, e quello etereo, che lo abita e che agisce come veicolo delle forze vitali, il cui funzionamento spiegherebbe un sacco di cose se soltanto la scienza si degnasse di studiarlo. Quando un uomo muore, il corpo etereo, insieme all'anima, scivola fuori dalla forma fisica e vaga per i dintorni per circa 3 giorni, o almeno fino al momento della decomposizione. Poi l'anima scivola fuori anche dal corpo etereo, che muore a sua volta, e l'uomo entra nella prima fase della sua esistenza mortem, quella del purgatorio. Ora è possibile tenere in vita il corpo etereo quasi all'infinito, purché sia disponibile una riserva di vitalità. Ma non avendo uno stomaco in grado di digerire il cibo e trasformarlo in energie, la cosa deve cibarsi a spese di qualcuno che invece ce l'ha, divenendo uno spirito parassita che noi chiamiamo vampiro. Nell'Europa orientale conoscono molto bene la magia nera. Ora, supponendo che un uomo esperto di magia nera venga ucciso, egli sa che nell'arco di 3 giorni, alla morte del corpo etereo, dovrà affrontare il giudizio. Naturalmente non vorrà farlo, quindi stabilirà un collegamento con il subconscio di qualche altra anima che ha ancora un corpo,
ammesso che ne trovi una adatta ai suoi scopi. Un carattere troppo positivo è inutile, è necessario che ne trovi uno negativo, come quello prodotto dalla classe più infima di medium. Ecco perché la medianità è così rischiosa per chi non ha esperienza. Una tale condizione negativa può essere indotta temporaneamente da, diciamo, uno shock prodotto da un'esplosione ed è quindi possibile per un'anima esperta ottenere un'influenza su un essere di tipo superiore come Craigie, ad esempio, e servirsene come mezzo per ottenere quanto desidera. Ma per quale motivo la creatura non ha rivolto la sua attenzione a Craigie invece di costringerlo ad attaccare gli altri? Perché Craigie sarebbe morto nell'arco di una settimana se l'avesse fatto e quindi si sarebbe ritrovata senza il suo veicolo umano. Al contrario, essa lavorava attraverso Craigie, spingendolo a trarre vitalità dagli altri e a passarla a lei. Ecco il motivo per cui Craigie aveva fame di vitalità più che di sangue, sebbene il sangue della sua vittima fosse il mezzo per assorbirne la vitalità. Quindi quel tedesco che abbiamo visto tutti non era altro che un corpo non del tutto morto. E qui finisce il primo racconto, Brama sanguinaria. Come avete visto, comunque ci sono degli insegnamenti in questo racconto e sicuramente ne troveremo molti altri, sempre molto interessanti, anche nei prossimi. Vi invito dunque a tornare ad ascoltare il prossimo capitolo di questo romanzo e a mettere un like se vi è piaciuto, ad iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano e come sempre vi invito anche ad iscrivervi al mio canale. Noi ci ritroviamo qui per la prossima lettura sempre di questo bellissimo testo. Un grande abbraccio dalla vostra Ilde, ciao!